Perché cambiasse la sua sorte sulla nuova mappa territoriale siciliana occorreva che si raggiungesse il 50% più uno dei partecipanti, ma il referendum di ieri a Gela non ha superato questo traguardo e così in città è saltata la prima esperienza di partecipazione popolare a scelte di appartenenza territoriale. Gli elettori erano chiamati a pronunciarsi, con un sì o con un no, sull'adesione di Gela al libero consorzio di comuni di Catania, abbandonando definitivamente la vecchia provincia di Caltanissetta, ma alla chiusura dei 71 seggi della città hanno votato soltanto 23.725 elettori, cioè il 36,14% degli aventi diritto. Scontato è di poco valore il risultato che ha sancito la vittoria dei sì con il 99,9%, assente dalla competizione elettorale la voce dei partiti politici, in prima linea soltanto movimenti estemporanei e amministratori a titolo personale. Disertando le urne, i cittadini di Gela hanno così vanificato la delibera con cui il Consiglio Comunale aveva sancito all'unanimità l'adesione cittadina al libero consorzio di comuni etneo. La pesante situazione economica ed occupazionale, determinatasi al petrolchimico, con la decisione dell'ENI di revocare gli investimenti, annunciando dismissioni, ha evidentemente distratto i gelesi verso altri temi più urgenti e così la città rimane nella provincia di Caltanissetta.